taglio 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 madre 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 il giro il giro il giro il giro zucchero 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 moneta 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 nero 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 volere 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 aspettare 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 Triste. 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 Bere. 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 Taglio. Taglio. Madre. Madre. Il giro. Il giro. Zucchero. Zucchero. Moneta. Moneta. Nero. Nero. Volere. Volere. Aspettare. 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 Triste. Triste. Bere. Bere. Gamba. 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 Patata. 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 Dietro A. Abbagliare Madro Figlia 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 Attraverso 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 Appena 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 Segreto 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 Manzo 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 Gamba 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 Patata Patata Dietro a Abbagliare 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 Magro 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 Figlia Figlia Attraverso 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 Appena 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 Segreto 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 Manzo Manzo Acquistare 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 Passo Passo Passo. Passo. Grido. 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 Chiamata. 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 Trasportare. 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 Capo. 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 Punto. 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 Topo. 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 Capo. Insegnante. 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 Acquistare. Acquistare Passo Passo Grido Grido Chiamata Chiamata Trasportare Trasportare Capo Capo Punto Punto Topo Topo Dai un'occhiata Dai un'occhiata Insegnante Insegnante Facile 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 Mnipote Tutti e due Soffio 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 Tritare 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Cucinare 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 Bagnato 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 Gonna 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 Male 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 Cucinare Facile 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 Nipote Nipote Tutti e due Tutti e due Tutti e due Soffio Soffio Tritare spionare Tritare Tritare Summete Tritare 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 Prima colazione Prima colazione Cucinare Cucinare Bagnato Bagnato Gonna Gonna Male Pepe Pepe Parimento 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 Ziola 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 Maiale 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 Pane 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 Lieto Lieto Aereo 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 Viso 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 Malato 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 Lieto P migl spaces Pepe Tutti Pepe Pepe Parimento Parimento Ziola Ziola Maiale Maiale Pane Pane Lieto Lieto Aereo Aereo Squillare Squillare Viso Viso Malato Malato Caramella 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 Sporco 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 Indossare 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 Nuvoloso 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 Lavaggio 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 A buon mercato A buon mercato Il petto Il petto Il petto Insegnare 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 Nonna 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 Scusa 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 Caramella Caramella Sporco Sporco Indossare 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 Nuvoloso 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 Lavaggio Lavaggio A buon mercato A buon mercato A buon mercato Il petto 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 dente borsa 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 muscolo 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 valle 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 figlio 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 esame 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 contare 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 restare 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 coppia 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 buco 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 borsa borsa muscolo muscolo valle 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 s s s s figlio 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 esame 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 s esame freddo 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 medico uovo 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 Aiuto Aiuto Serratura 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 Abiti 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 Umano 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 Orompere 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 Giardino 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 Brutto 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 Fabbrica Fabbrica Medico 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 Uovo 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 Aiuto Aiuto Serratura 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 Abiti Abiti Umano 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 giardino perdere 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 su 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 ascolta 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 elefante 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 mossa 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 dito dito lungo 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 piace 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 osso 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 dito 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 Lungo Lungo Piace Piace Osso Osso Scarpe Scarpe Orso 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 Viaggio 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 Corto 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 Colla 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 Conti Cantare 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 Trigione TRIGIONE CHIARO GIU NEL NEL ORSO VIAGGIO CORTO CORTO COLLA COLLA CANTARE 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 TRIGIONE TRIGIONE CHIARO CHIARO GIU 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 NEL NEL LAVORO LAVORO CANE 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 PUNTO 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 TARTARUGA TARTARUGA DI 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 TARTARUGA POLIZIOTTO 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 ottenere rana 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 bomba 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 calzini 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 can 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 tartaruga di poliziotto ottenere rana bomba calzini calzini chiedere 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 caldo caldo palcoscenico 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 odiare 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 sopra sopra ufficiale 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 gesso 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 costoso costoso tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico vittoria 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 chiedere chiedere caldo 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 palcoscenico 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 ufficiale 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 gesso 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 costoso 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 tempo meteorologico tempo meteorologico vittoria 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 godere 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 animale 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 Pelle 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 Maiale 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 Inviare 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 Trova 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 Cravatta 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 Sorriso Sorridere Posta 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 Ventoso Ventoso Godere Godere Animale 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 Pelle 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 Maiale Maiale Inviare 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 Trova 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 Cravatta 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 Conte Sorrisi Sorriso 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 Sorridere Portare Posta Odelle Bene Ventoso Ethere Ventoso tesoro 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 mettere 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 ucidere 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 difficile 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 guarda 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 arrendere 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 vecchio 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 verdura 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 guarda mostrare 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 Mettere. Uccidere. Uccidere. Difficile. Difficile. Guarda. Guarda. Arrendere. Arrendere. Orgoglio. Orgoglio. Vecchio. Vecchio. Verdura. Verdura. Mostrare. Mostrare. Gomito. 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 Venire. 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 Gatto. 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 Dipingere. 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 Contanti. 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 Arriso. Arriso. Riso Riso Votazione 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 Solo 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 Genitori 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 Guardia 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 Gomito Gomito Venire Venire Gatto Gatto Dipingere Dipingere Contanti Contanti Riso Riso Votazione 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 S�� Votazione Votazione bene pranzo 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 coraggioso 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 giallo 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 risposta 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 giacca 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 riposo tirare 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 arretrato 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 bene bene pranzo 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 dico regno coraggioso giforme 麻 Giallo Risposta Risposta Giacca Giacca Riposo Riposo Tirare Arretrato Hanedra Cappello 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 Braccio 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 Farfalla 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 Arrivo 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 Fermare Pantaloni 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 Visita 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 Uso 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 Farfalla. Arrivo. Arrivo. Fermare. Fermare. Pantaloni. Pantaloni. Visita. Visita. Uso. Uso. Imparare. Imparare. Dire. Dire. Blu. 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 Friggere. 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 Matita. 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 Presto. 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 Finire. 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 Raccogliere. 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 Notch. Puri. Outta. pulito selvaggio selvaggio blu friggere matita matita presto presto finire finire raccogliere raccogliere povero povero paura paura pulito pulito selvaggio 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 camminare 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 spazzola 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 capire capire cena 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 fumo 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 famiglia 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 scrivi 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 contro occhio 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 prendere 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 camminare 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 spazzola spazzola capire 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 cena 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 fumo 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 famiglia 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 scrivi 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 contro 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 occhio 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 prendere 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 dopo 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 orologio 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 Cura. Morire. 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 Leone. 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 Pazzo. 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 Alto. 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 Dado. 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 Molto. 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 Dopo. Dopo. Orologio. Orologio. Parlare. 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 Cura. Cura. Morire. Morire. Leone. Leone. Pazzo. Pazzo. Alto. alto dado dado molto molto bocca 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 studia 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 femmina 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 sport romanzo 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 piangere romanzo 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 Formica Danza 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 Marrone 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 Presto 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 Bucca Bucca Studia Studia Femmina Femmina Gli sport Gli sport Romanzo Romanzo Piangere Piangere Formica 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 Danza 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 Marrone Marrone Presto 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 Messaggio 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 Debole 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 Prima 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 Bicicletta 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 Camicia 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 Volpe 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 Mano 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 Correre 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Astuccio. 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 Messaggio. Messaggio. Debole. Debole. Prima. Prima. Bicicletta. Bicicletta. Camicia. Camicia. Volpe. Volpe. Mano. Mano. Correre. Correre. In giro. In giro. Astuccio. Astuccio. Acqua. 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 Disegnare. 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 Dissegnare. Enorme. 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 Fortuna. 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 Conoscere Affamato Scrivania Scrivania Sognare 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 Bisogno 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 Passaggio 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 Acqua Acqua Disegnare Disegnare Enorme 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 Fortuna Fortuna Conoscere Conoscere Affamato Affamato Scrivania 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 Sognare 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 Scrivania Sognare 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 turno grigio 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 lento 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 invitare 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 indietro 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 caccia caccia pollice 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 Preoccupazione Preoccupazione Corpo Corpo Barbiere Barbiere Turno Turno Grigio Grigio Lento Lento Invitare Invitare Indietro Indietro Caccia Caccia Pollice Pollice Calcio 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 Padre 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 Amaro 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 Pieno Sud Capra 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 Assetato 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 Gioia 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 Vendere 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 Coltello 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 Mela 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 Calcio Calcio Padre Padre Amaro Amaro Pieno Pieno Capra Capra v affiliated Asseti Slant Asseti Assetci Assseti Asseti Cres relates 2 Assetini Asseti Coltello Mela Mela Crescere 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 Cucina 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 Stivali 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 Ancora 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 Dormire Dormire Leggere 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 Fresco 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 Speranza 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 Gomma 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 Per cancellare Gomma Per cancellare Raccontare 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 Crescere Crescere Cucina Cucina Stivali Stivali Ancora Dormire Dormire Leggere Leggere Fresco Fresco Speranza Speranza Gomma per cancellare Gomma per cancellare Raccontare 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 Sedia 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 Cervi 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 Amore Notare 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 Pasto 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 Lode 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 Partire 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 Veloce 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 Aspro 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 Nonno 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 Sedia Sedia Cavallo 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 Amore Amore Notare Notare Lode Pasto Pasto Lode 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 Partire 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 Veloce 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 Aspro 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 Nonno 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 Piatto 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 Libro libro pregare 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 cibo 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 pisello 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 dispessore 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 Spessore Forchetta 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 Freddo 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 Colore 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 Serpente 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 Pregare Cibo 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 Pisello Pisello Dispessore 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 Forchetta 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 Freddo Freddo Colore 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 Serpente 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 Spalla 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 Spingere Spalla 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 Lo Espirazione Serpente Cibo Usare. Grazie. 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 Verdi. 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 Torre. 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 Vedere. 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 Amico. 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 Spalla. Spingere. Spingere. Sposare. Sposare. Grazie. Grazie. Verdi. Verde. Torre. Torre. Vedere. Vedere. Amico. Amico. Giocare. Giocare. Mangiare. Mangiare. Seguire. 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 Infornare. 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 Pollo. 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 Avere. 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 Sangue. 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 Naso. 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 Spiacente. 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 Adesso. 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 Costa. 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 Orecchio. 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 Seguire. Seguire. Infornare. Infornare. Pollo. Pollo. Avere. Avere. Sangue. Sangue. Naso. Naso. Spiacente. Spiacente. Adesso. Adesso. Costa. Costa. Orecchio. Orecchio. Insieme. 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 Tenere. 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 Basso. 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 Interruttore. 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 Pepe. Pesce. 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 memoria righello pompiere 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 infermiera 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 eroe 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 insieme insieme tenere basso basso interruttore pesce interruttore pesce pesce memoria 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 righello righello gioia piccal pelle intenzione mercambio prendere in prestito arrabbiato piccolo menzogna menzogna marmellata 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 ponte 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 arrabbiato ponte menzogna marmellata ponte ponte parte inferiore coniglio ridere forbici forbici zanziara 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 latte Delfino Delfino Modificare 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 Fiore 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 Dentista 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 Aquila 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 Programma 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 Forte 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 Zanzara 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 Provare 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 Latte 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 Delfino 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 Modificare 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 Fiore Fiore Delfino Dentista Dentista Mantica Questa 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 forte guidare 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 ciotola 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 vivere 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 presente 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 senn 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 sia conservare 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 volare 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 Foresta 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 Mucca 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 Guidare Guidare Ciotola Ciotola Vivere Vivere Presente Presente Sandwich Sandwich Zia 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 Conservare Conservare Volare Volare Foresta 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 Mucca Mucca Giovane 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 Bella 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 Bollire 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 Aquilone. Riempire. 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 Catturare. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Grande. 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 Assente. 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 Ginocchio. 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 Giovane. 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 Bella. Bollire. Bollire. Aquilone. Aquilone. Riempire. Riempire. Catturare. Catturare. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Grande. Grande. grande assente assente ginocchio ginocchio squalo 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 aula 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 dare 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 piaghe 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 piede porta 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 tarquino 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 asciutto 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 vivo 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 autunno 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 squalo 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 aula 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 dare dare parere trappare piede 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 porta taccuino asciutto asciutto dito del piede vivo autunno zio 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 pagare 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 dolce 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 palestra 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 stomaco stomaco destra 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 pudale palestra palestra tag ер palestra palestra collo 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 saltare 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 pensare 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 zio zio pagare pagare dolce dolce palestra palestra stomaco destra destra pallavolo pallavolo collo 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 saltare saltare pensare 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 Grazie a tutti.